Silvestro Zanella, su chef del Piccolo Lago, e oggi andiamo a fare 3 piatti che serviamo a Piccolo Lago. Il primo è una capasanta scottata con un'insalata di panzanella e acqua di pomodoro, quindi pane tagliato a cubetti, un pane pugliese, con del pomodoro secco, condito con sale, olio e aceto di vino rosso. Lasciato macerare per una mezz'oretta e poi fatta questa pallina che andiamo a mettere di guarnizione sul piatto. L'acqua di pomodoro invece è un pomodorino datterino, facciamo una centrifuga, lo condiamo con sale e andiamo ad emulsionare con un frullatore e olio extravergine di oliva. Andiamo a finire il piatto con una fogliettina di basilico e la panzanella a fianco alla capasanta calda. Il secondo è un risotto al rosso di rapa, cozze, olio e peperoncino con una chips di barbabietola. Andiamo a tostare il riso con un burro allo scalogno, sfumiamo con del vino bianco e nel frattempo portiamo il riso a cottura. Abbiamo preso queste barbabietole cotte, pelate, abbiamo frullato tutto insieme, condito con sale, pepe e un filo di olio e sarà la nostra base che andremo ad aggiungere a termine cottura del risotto. Le cozze, una padella molto calda, olio, buttiamo le cozze, sfumiamo con del vino bianco e portiamo a cottura. Tiriamo fuori le cozze, le andiamo a sgusciare e condire con quest'olio e peperoncino. Per l'impiattamento andiamo a prendere il riso, lo mettiamo sul piatto, prendiamo 5-6 cozze e una chips di barbabietola. Chips che è stata fatta con delle barbabietole crude, messe in forno a seccare. Tagliamo un 200 g di filetto, lo andiamo a scottare, lo facciamo riposare, è molto importante questa fase. Per la crema di patate, rosse, olio extravergine, poi bagnato con acqua e portato a cottura. Andiamo a frullare il tutto. Per lo spinacino lo andiamo a saltare semplicemente con un filo d'olio e sale.